Un saluto speciale a tutti a nome di tutto il Centro Gen 4 e benvenuti al lancio di una proposta nuova che abbiamo volutamente chiamato Bambini Cittadini e tra poco scoprirete perché. Mi presento, io sono Mario Iasevoli e da alcuni anni collaboro con i Centri Gen 4 del Movimento dei Focolari, la realtà dedicata all'accompagnamento e alla formazione dei bambini. In modo particolare lavoro nell'ambito dei progetti e delle iniziative di formazione per gli educatori. Allora, il programma Bambini Cittadini è un'idea, potremmo anche chiamarla un sogno, che da tempo alberga nei centri Gen 4 ed è pienamente in linea con la visione dell'infanzia promossa dal Movimento dei Focolari. Si tratta di uno sguardo nuovo sui bambini, visti non solo come portatori di bisogni, di fragilità, di mancanze da colmare o competenze da promuovere, ma anche come co-costruttori attivi di rapporti personali. Quindi non più solo oggetto di attenzione da parte degli adulti o destinatari delle nostre iniziative educative, ma soggetti, ossia persone che attraverso la loro particolare sapienza, sensibilità, creatività, protagonismo possono essere veri e propri attivatori di processi di cambiamento, offrendo così un contributo determinante alla crescita della società. Allora, l'idea di bambini cittadini però nasce da alcune considerazioni, alcune riflessioni. Innanzitutto, in giro per il mondo abbiamo scoperto quante cose fanno i bambini nella comunità, nel loro contesto sociale, nella realtà in cui vivono quotidianamente. Quante esperienze significative che vanno anche al di là di quello che abitualmente accade negli incontri Gen 4 o in parrocchia o a scuola e che costituiscono un valore particolare, un valore aggiunto per il territorio in cui vivono. Inoltre, a partire dall'enciclica Laudato Si, abbiamo avvertito la necessità di fare un salto di qualità verso una formazione integrale, che porti ad una conversione ecologica, come chiede Papa Francesco, e che poi va accompagnata a comportamenti e scelte capaci di cambiare il nostro stile di vita. Quest'anno poi, insieme a tutto il movimento dei focolari, abbiamo compreso più che mai che per affrontare le conseguenze della pandemia dobbiamo intraprendere strade socio-educative integrali, percorsi che ci vedono lavorare insieme. Inoltre, al tempo stesso, in questi mesi siamo stati invitati dai giovani a partecipare all'iniziativa da loro promossa, Pathway, Dare to Care, ossia osare nel prendersi cura, e questo il motto, riconoscendo ai bambini la possibilità di poter agire attraverso la propria sensibilità e le proprie iniziative anche a livello politico e istituzionale. Così, alla luce di tutto questo, abbiamo sentito che i tempi erano finalmente diventati maturi per lanciare l'idea di bambini cittadini. Si tratta di una proposta nuova, ma che non vuole moltiplicare ulteriormente le iniziative, ma raccogliere tutte le esperienze, le attività, i progetti che già esistono e che sappiamo essere numerosissimi. Per cui il programma Bambini Cittadini vuole soprattutto valorizzare la vita che già c'è per suscitarne ancora. Però non è solo il frutto di un'ispirazione o del generoso desiderio di impegnarci per migliorare il mondo intorno a noi, ma si basa su precisi presupposti scientifici e pedagogici. Per approfondire meglio questo aspetto e coglierne il valore formativo, sono qui con noi il professore Italo Fiorin, che è presidente della Scuola di Alta Formazione EIS, Educare all'Incontro e alla Solidarietà dell'Università d'Unza e amico del Movimento dei Focolari, e la dottoressa Carina Rossa, ricercatrice dell'Istituto Universitario Sofia e collaboratrice dei Centri Gen 4. Io vi ringrazio tantissimo della vostra presenza, di aver raccolto il nostro invito e soprattutto di accompagnarci in questo approfondimento, no, del perché è importante un progetto del genere. Per cui a nome di tutti, del Centro Gen 4, di tutti gli educatori che ci seguono, un grande grazie a entrambi. Partirei dal professor Fiorin e gli chiederei di aiutarci a comprendere in che modo i bambini possono giocare attivamente il ruolo di cittadini all'interno della propria comunità
e quale può essere il loro contributo specifico per il territorio in cui vivono. Grazie, grazie per questo invito, per questo incontro. Sempre sono interessanti e stimolanti gli incontri che mi vengono proposti in genere dal movimento, ma molto ho imparato a conoscere questa bellissima realtà dei gen. E poi parlare di bambini in qualche maniera ci aiuta a fare delle riflessioni per noi stessi, per noi adulti, anche per noi anziani. Quindi grazie per questa opportunità. Parlando dei bambini e parlando del contributo che possono dare, ma anche del posto che i bambini occupano, io vorrei partire dalle parole di un poeta dell'America Latina, Edoardo Galeano. Allora, ecco che cosa ci dice Edoardo Galeano. Giorno dopo giorno si nega ai bambini il diritto di essere bambini. Il mondo tratta i bambini poveri come se fossero spazzatura. Il mondo tratta i bambini ricchi come se fossero denaro. E quelli di mezzo, i quali non sono né poveri né ricchi, il mondo li tiene ben legati allo schermo del televisore, oggi potremmo anche dire del videogioco, perché fin da piccoli accettino come destino una vita prigioniera. Sono parole amare quelle di Galeano, che ci ricordano come, pur nella grande diversità delle infanzie, i bambini sono spesso dimenticati, strumentalizzati, potremmo dire in modi diversi e maltrattati. Allora, parlare dell'infanzia è difficile e poi è difficile parlarne in un modo solo perché ci sono infanzie diverse. Ci sono degli studiosi che distinguono due tipi di infanzie. Chiamano la prima quella dei bambini della preparazione e la seconda quella dei bambini della partecipazione. I bambini della preparazione sono i bambini che vivono in ambienti economicamente di benessere, perlomeno dove non mancano le cose essenziali, dove c'è un sistema scolastico pensato per loro, anche un sistema scolastico che li accompagna per lunghi anni, perché vivere nelle società complesse richiede un investimento educativo e quindi una preparazione che occupa tempo e che richiede risorse. Sono bambini per certi aspetti fortunati perché hanno un tempo dell'apprendimento dedicato a loro. Sono però bambini per tanti aspetti fin troppo protetti dalla vita. Sviluppano delle competenze importanti di tipo relazionale, di tipo cognitivo, ma sviluppano in maniera non altrettanto rapida, non altrettanto approfondita la competenza dello stare al mondo, l'autonomia, la capacità di prendere delle decisioni, di fare delle cose loro. Quello che invece succede a quei bambini che hanno, per così dire, un'infanzia negata, che devono, anche molto piccoli, preoccuparsi in casa, se hanno i genitori, molto spesso se non li hanno, occuparsi del fratello, occuparsi della spesa, occuparsi perfino di portare qualche soldo a casa. Queste due infanzie sarebbero destinate a non incontrarsi mai, ma ci sono dei luoghi nei quali invece si ritrovano e si mescolano. E questo è positivo quando questo può avvenire. La scuola, ad esempio, se la scuola è inclusiva e non selettiva. La parrocchia, se la parrocchia è ben organizzata e presta attenzione ai bambini. Sicuramente le esperienze come quelle che fanno all'interno del movimento, i bambini, in questo caso i piccoli del Gen, i bambini che hanno ambienti educativi che li accolgono, non importa se sono bambini che vivono ai margini della vita sicura o bambini invece fin troppo protetti. E questo stare insieme consente di imparare reciprocamente, è una ricchezza, consente di imparare intanto a stare insieme
come uguali, ma consente anche di stare insieme scambiandosi, per così dire, le competenze, aiutandosi a diventare più competenti, più autonomi, più capaci di affrontare la realtà. Parlando dei bambini e della città, possiamo, secondo me, prendere in esame tre prospettive, tre punti di vista. Quello delle città amiche dei bambini. C'è un movimento mondiale che si rivolge alla politica, soprattutto ai decisori politici, a chi ha delle responsabilità nell'organizzazione urbana, perché gli spazi urbani, la vita urbana venga pensata in maniera da rispondere ai bisogni dei bambini. I bambini sono sicuramente al centro dell'attenzione se la città è amica dei bambini, sono destinatari degli interventi pubblici. Poi c'è un'altra prospettiva, quella che vede i bambini non semplicemente, questo è già molto, destinatari di interventi che sono centrati sul soddisfare i loro diritti e i loro bisogni, ma i bambini che cominciano a coinvolgersi nella vita della città, cominciando prima di tutto dallo scoprire la città. E quindi la città non è solo amica, ma è una città da scoprire. E poi c'è una terza prospettiva che a noi piace molto, che credo sia la prospettiva della quale poi parlerà Carina Rossa subito dopo di me, che abbiamo visto, come diceva Mario, in molte realizzazioni nel mondo, dei bambini che sono capaci di assumersi delle responsabilità. Sono capaci perché gli adulti sono capaci di dare loro delle responsabilità, di affidare loro delle responsabilità e così li aiutano a crescere diventando protagonisti, diventando bambini capaci di prendersi cura degli altri. Parlando delle città amiche dei bambini, dicevo che c'è sì un vasto movimento di idee e ci sono delle realtà interessanti a livello mondiale, però tutto questo è assolutamente minoritario. Perché una città sia amica dei bambini è necessario disporre di una cultura amica dei bambini. E anche una politica sarà amica dei bambini se ci sarà una cultura a fare pressione e a indirizzarla. Vediamo invece che la cultura dominante, anche qui su scala mondiale, è una cultura che forse nessuno poteva descrivere meglio se non con l'espressione che usa Papa Francesco quando parla della cultura dello scarto, dove cioè l'ideale del profitto a tutti i costi, l'ideale di un benessere economico da conquistare come la cosa più importante della vita, fa sì che i nostri spazi urbani, delle grandi città ma anche delle piccole città, dei piccoli insediamenti, siano a misura di questi valori o disvalori, e semmai ci sono spazi per i bambini, in certi casi ci sono, anche belli, nelle realtà più ricche anche molto belli, sono un po' come delle riserve indiane, sono il parco giochi che sta soffocato tra i grattacieli, sono la piscina dove si potrà portare se si ha i soldi per mandare i bambini a frequentarla, ma sono tutti spazi ritagliati dentro una logica che non è amica dell'infanzia. C'è una manipolazione in questa attenzione. Oppure c'è un'altra ancora maniera distorta di pensare all'infanzia, molto più pericolosa, perché l'infanzia è sicuramente un oggetto di profitto notevole. E allora la manipolazione che trasforma i bambini in piccoli consumatori, che porta i genitori a fare delle spese non solo inutili ma sbagliate e fuorvianti, in una cultura che ancora una volta pensa sia all'infanzia, ma la pensa in maniera sbagliata. Allora una città amica dei bambini è una città che è capace invece di mettere al centro dell'attenzione i bisogni, le esigenze, i desideri dei bambini. Ma ci sono anche città amiche dell'anziano. Ho scoperto, ricercando un po' nelle realtà delle città, che ci sono delle città che si qualificano come amiche dell'anziano, a misura dell'anziano. E allora ho voluto vedere quali sono le dimensioni che vengono prese in considerazione nelle città a misura dell'anziano. E ho visto che sono, per esempio, città che consentono di vivere gli spazi in una maniera inclusiva, che
pensano a degli spazi sicuri ed aperti, che pensano a una comunità solidale che eroga dei servizi, che pensano ad un sistema dei trasporti accessibile, che pensano a degli alloggi, anche questi su misura, accessibili, senza troppe barriere. Allora la cosa che mi è venuta quasi naturale è che la città amica dei bambini è la città amica degli anziani, la città amica degli anziani è la città amica dei bambini e in realtà è la città amica di tutte le persone, che è come dire che quando si prende in considerazione la fragilità, quando si prende in considerazione ciò che nella logica di oggi è periferico e si parte da questa attenzione, allora ciò che si riesce a realizzare non è qualcosa dedicato ai bambini, qualcosa dedicato agli anziani, secondo una logica frammentata, ma in realtà è qualcosa di cui abbiamo bisogno tutti. Ma c'è un altro aspetto importante che l'educazione invece deve coltivare. Portare i bambini non essere semplicemente fruitori, ma consapevoli della città, consapevoli del mondo in cui vivono. Ci sono delle esperienze bellissime che ho potuto vedere in questo senso, che vedono il bambino scoprire la città diventando protagonista attraverso l'esplorazione. E li esplorano dal punto di vista degli spazi, dal punto di vista delle relazioni, dal punto di vista degli ambienti di vita, dal punto di vista degli odori, dei sapori, guardano il cielo, guardano gli alberi, guardano la biblioteca, guardano bambini che cominciano a prendere consapevolezza del mondo intorno a loro e ci parlano di come loro lo vivono, di come loro lo vedono. Il bambino diventa protagonista attraverso questa dimensione della ricerca e che è molto semplice, che qualsiasi educatore può cominciare a fare portando il bambino non soltanto ad attraversare gli spazi, ma a guardarli e anche a dire che cosa sente, che cosa gli dicono, in che modo questi spazi gli parlano. Bambini perciò che cominciano ad assumere un ruolo attivo, che vengono invitati a vedere. Se noi ascoltiamo i bambini che ci dicono come vivono gli ambienti, rimaniamo stupiti dalla profondità e abbiamo modo di sentirci interpellati dalle loro stesse curiosità e dalle loro domande. Una educatrice una volta mi ha colpito proprio con questa frase, ha detto: i bambini imparano attraverso il nostro esempio, molto più che le parole. Certo, le parole, le giuste parole bisogna saperle dire, ma sono vere se c'è l'esempio che le conferma. Allora l'imitazione è una grande forma di apprendimento, ma poi imparano ancora di più quando li incoraggiamo a fare in prima persona, quando li aiutiamo ad essere protagonisti. E allora ecco una terza prospettiva, la prospettiva che è quella poi che certamente è un po' al cuore del progetto dei bambini cittadini, bambini non soltanto che vivono la città, non soltanto che scoprono la città, ma bambini che imparano ad amare la città. E la città si ama quando si è capaci di prendersene cura. Volendo un po' sintetizzare l'immagine pedagogica, l'idea pedagogica, su come si aiuta un bambino ad apprendere, possiamo tenere presente che sono importanti tante modalità degli adulti. Certamente quella che ci convince di meno è quella che semplicemente si rivolge al bambino per dargli ordini, per dirgli fa questo, fa quello. Certo, è importante naturalmente dare anche delle direttive, dare anche delle regole, e c'è una parte importante nella relazione che chiede proprio al bambino di obbedire e di fare le cose se chi le chiede è credibile e le rispetta e le fa anche lui e riesce a dare il senso delle cose. Però certamente allora non è solo il dire fa così, ma è anche il testimoniare che conta molto, e allora questo è la fonte dell'imitazione. Allora l'adulto è un modello che magari non rimanda a se stesso, come voi sapete molto bene, ma rimanda ad un altro, ed è un modello da imitare perché è un modello che indica ciò che è importante. Allora, certo, il bambino apprende per imitazione, e apprende dalla testimonianza
E questa è un'altra modalità di educativa importante. Però bisogna anche chiedere al bambino di fare. Il bambino impara facendo, magari per tentativi ed errori. Se noi guardiamo i bambini, anche i piccoli bambini, i bambini che di pochi mesi, noi vediamo che sono instancabili esploratori della realtà. Sono continuamente in ricerca ed in interazione e apprendono, tentano, sbagliano, apprendono. Si impara facendo. E ancora di più si impara non semplicemente facendo, ma scoprendo, e cioè cercando di misurarsi con problemi, con situazioni che si incontrano e che richiedono di formulare delle ipotesi, formulare delle congetture, dire il proprio pensiero, confrontare il proprio pensiero con la realtà. E infine diciamo che si impara ancora di più non soltanto eseguendo, imitando, facendo, scoprendo, ma mettendo a disposizione degli altri quello che si sta scoprendo. E quindi si impara da quello che si fa per gli altri, si impara da quello che si fa per migliorare il proprio ambiente di vita, per dare delle risposte alle situazioni su misura, certamente a misura delle possibilità del bambino, ma che sono per il bambino impegnative, anche esigenti, ma alla fine gli testimoniano che noi ci fidiamo di lui, che noi possiamo chiedergli delle cose perché noi sappiamo che lui è in grado di farle, è in grado di rispondere bene. È un esempio che diamo, ma anche una fiducia della quale il bambino si sente gratificato. Allora voglio concludere questa breve riflessione che serve un po' a dare poi la parola a Karina con una poesia con uno scritto molto bello di un pedagogista polacco famoso, Korczak, che nei tempi del nazismo fu una vittima volontaria, perché ebbe anche il coraggio di accompagnare i bambini che andavano al campo di concentramento e non li lasciò soli, e pur potendosi salvare, li accompagnò, diciamo proprio così, fino alla fine. Bene, questo grande pedagogista ci dice quale dovrebbe essere il nostro sguardo sui bambini. E dice così: dite, è faticoso frequentare i bambini. Avete ragione. Poi aggiungete, faticoso perché bisogna mettersi al loro livello, abbassarsi, inclinarsi, curvarsi, farsi piccoli. Ora avete torto. Non è questo che più stanca, è piuttosto il fatto di essere obbligati ad innalzarsi fino all'altezza dei loro sentimenti, tirarsi, allungarsi, alzarsi sulla punta dei piedi per non ferirli. Ecco, credo che questo sia lo sguardo che ci aiuta a stare con i piccoli, perché anche evangelicamente ci aiuta a ridiventare come loro, a imparare da loro. Grazie. Grazie mille al professor Fiorino, veramente questi spunti, oltre a toccare il cuore, ci aprono tante riflessioni e anche tante piste di azione, no? Che poi concretamente ci impegnano nell'accompagnamento quotidiano dei bambini che come educatori seguiamo. E poi tra l'altro rappresenta secondo me la cornice perfetta per fare un passo in avanti in questo dialogo con voi, perché appunto sappiamo che esistono tanti tipi di iniziative che vedono i bambini protagonisti, ma possiamo trovare degli indicatori, dei criteri che in qualche modo definiscono quelle iniziative che hanno un impatto significativo sul territorio, e ci puoi spiegare meglio questi criteri anche alla luce delle esperienze che abbiamo conosciuto, no? Nel mondo? Sì, certamente. Grazie anche all'intervento del professor Fiorin, veramente di tanta ispirazione. Per rispondere alla domanda che ha fatto Mario, vorrei dire, perché veramente siamo anche molto grati
di dire che questo programma che stiamo lanciando, Bambini Cittadini, si inserisce dentro del progetto Dare to Care. Quindi questa presentazione ha questo obiettivo, dare alcuni criteri. Il primo, come già ha introdotto molto bene il professor Fiorin, è che i bambini sono attivi protagonisti. E ci chiediamo che cosa vuol dire essere protagonisti, che cosa vuol dire partecipare. Partecipare intanto è un processo, non è un'attività, è un processo che coinvolge completamente a tutto il contesto. E è un processo di condivisione nelle decisioni che incidono tanto nella vita del bambino come nella comunità nella quale vivono. Partecipare può significare tante cose, no? Può essere fare atto di presenza, prendere decisioni, essere informato su qualcosa, opinare, gestire o esecutare, vuol dire essere membri attivi oppure coinvolti completamente in una causa. Esistono diversi tipi, gradi, livelli, ambiti di partecipazione. Noi abbiamo scelto per Bambini Cittadini una scala che ha creato un autore, Trilla Novella, che ha 4 livelli di partecipazione e 4 criteri o parametri trasversali che lo accompagnano. Trilla e Novella dicono che esiste un primo livello che possiamo chiamare di partecipazione semplice, che significa far parte di un processo o attività come spettatore, no? O esecutore, senza che ci sia la inventiva da parte dei bambini. Loro seguono delle indicazioni, sono presenti. Questa partecipazione semplice comunque è molto importante, perché penso che in tanti ambiti i bambini sono esclusi. Penso, non so, alla messa, ai luoghi di culto, dove magari i bambini danno fastidio, no? O certi eventi organizzati dagli adulti. Quindi anche il fatto di stare semplicemente in un clima di famiglia già è importante, questa partecipazione semplice. Ma un grado in più è la partecipazione consultiva, cioè quando si domandano ai bambini, pensando a un progetto per esempio, il loro parere, no? Sull'argomento del loro interesse. E quindi sono incoraggiati a opinare, a fare delle proposte, a valutare. Un altro grado in più è la partecipazione nella progettazione e quindi i bambini si trasformano in agenti costruttori, no? Quindi considerano il progetto come proprio, possono intervenire in tutte le fasi dal di dentro. Più avanti vedremo alcune esperienze, ma per esempio alcune molto conosciute che fanno i bambini di tutto il mondo del Movimento dei Focolari e hanno elogiato Gesù, dove c'è un alto livello di coinvolgimento, per esempio di progettazione da parte dei bambini. Un altro livello che potrebbe anche essere un po' difficile, diciamo, è il più ambito, che è il di metapartecipazione, che è quando i bambini chiedono, esigono o generano nuovi spazi o meccanismi di partecipazione. Certo, richiede un livello di astrazione diverso, ma ci sono delle esperienze, per esempio penso alla Città dei Bambini proposta da Tonucci, dove i bambini, dove in ogni città c'è il Parlamento dei bambini, dove loro stessi chiedono e suscitano ambiti di partecipazione. Ma questi gradini vanno accompagnati da alcuni parametri trasversali. Uno è il coinvolgimento, cioè coinvolgere vuol dire essere affezionati, cioè il maggiore o minore distanza che ha il bambino con la proposta, no? Un altro parametro è la informazione o coscienza, cioè il grado di consapevolezza che hanno i bambini sulla finalità del progetto, cioè il perché, il senso di ciò che stanno facendo. Un altro parametro è la capacità di prendere decisioni,
dentro del progetto, e questo certamente dipende molto dalle competenze psicologiche e quindi all'età, alla capacità, tenendo conto del contesto e la finalità del progetto. Però dipende molto dal bambino, certamente appunto dall'età e dalla capacità, penso anche ai bambini che hanno capacità diverse, ma anche alle condizioni dell'ambiente e alle relazioni di potere, diciamo, alla visione che io ho del bambino e che quanto posso credere nella loro potenzialità. E un altro parametro è l'impegno o la responsabilità, e cioè la capacità di assumere una responsabilità, cioè l'assunzione delle conseguenze che vengono derivate dall'azione. Infine anche si possono descrivere le condizioni che devono avere gli ambiti di partecipazione perché sia un'esperienza formativa genuina. Intanto devono consentire di agire su ciò che le circonda e la vita quotidiana, cioè di elementi conosciuti e percettibile trasformazione, cioè che non siano azioni astratte, sino cose concrete, qui ed ora, che permettano al bambino osservare, essere consapevole e arrivare a una conclusione, no? Un'altra condizione è che la partecipazione sia esplicita, e cioè i bambini devono essere coinvolti sin dall'inizio, aiutarli ad appropriarsi in tutte le fasi del progetto. Durante lo svolgimento è possibile anche generare come degli spazi di riflessione insieme per capire veramente il valore dell'attività che stanno svolgendo. E poi anche che siano spazi genuini e reali di partecipazione infantili, cioè che siano spazi adatti alle condizioni sociali e psicologiche dell'infanzia. Non si tratta di trasferire formati adulti ai bambini, ma di cercare le forme nelle quali i bambini possono sentirsi comodi senza dover adottare un ruolo che non corrisponde alla loro età, cioè né infantilizzare alcune forme adulte, neanche adultizzare superficialmente i bambini. Cioè non si tratta di giocare a essere adulti, ma di coinvolgerli e coinvolgere i bambini rispettando il loro essere. Un altro criterio è fare delle azioni concrete di trasformazione nella città. Che vuol dire trasformare? Trasformare vuol dire realizzare un'azione il cui risultato deve essere rilevante e in grado di lasciare un segno, sia nell'ambiente che nelle persone, che negli stessi bambini. E ci chiediamo, quando una situazione del contesto sociale è da considerarsi problematica e quindi bisognosa di un'azione di trasformazione sociale, cioè quando dobbiamo intervenire. Alcuni autori, cioè io ho preso anche per esempio un autore che parla sull'inclusione, ma che si può trasferire, mi sembra, questi indicatori alle azioni del contesto sociale. Parlano dei criteri oggettivi del disagio personale e sociale, e sono tre: quando c'è un danno, quando c'è un ostacolo o quando c'è uno stigma sociale. C'è un danno, si intende per danno quando c'è un disturbo alla integrità fisica, psicologica o relazionale che incide nel proprio bambino oppure negli altri, come per esempio quando c'è violenza, un disturbo emozionale, il bullismo per esempio, oppure un danno alla natura o a un spazio fisico della città. Un ostacolo indica tutte le barriere che condizionano lo sviluppo e il libero muoversi e comunicarsi delle persone. Possono essere barriere di tipo architettoniche, ma anche psicologiche, politiche, economiche.
E il stigma sociale quando si riferisce agli atteggiamenti che peggiorano l'immagine sociale della persona o di un gruppo di persone. Quindi, applicando questi 3 criteri, un'azione di trasformazione potrà definirsi tale quando si verifica un cambiamento significativo nella riduzione di un danno o delle situazioni di violenza presenti in un contesto sociale, quando si attua la rimozione di un ostacolo o di una barriera, o quando si realizza un cambiamento negli atteggiamenti, nelle percezioni o nei comportamenti stigmatizzanti presenti nella popolazione. Vi faccio vedere una esperienza che già ci è arrivata appunto dal Portogallo, in questo caso, che ha a che vedere con un danno alla natura. Nel 2018 un gruppo di persone del Portogallo ha assistito agli incendi che hanno distrutto gli alberi del loro territorio, in Carval de Vermilhas. I bambini quindi, per ridurre questo danno, hanno deciso di piantare nuovi alberi, scegliendo le querce più robuste. Con un volantino hanno invitato tutti, grandi e piccoli, genitori e amici, ad aiutarlo. Nell'anno seguente sono ritornati per vedere se gli alberi stavano crescendo e hanno piantato altri. Quest'anno, per la pandemia, purtroppo non potevano tornare, ma hanno ricevuto le foto degli alberi che ormai sono cresciuti e curati da un'associazione locale. Un altro criterio per individuare un'esperienza dei bambini cittadini è la pratica di azioni prosociali. Secondo l'IPA, che è il Laboratorio di Investigación Prosocial Aplicada della Spagna, un'azione prosociale è considerata tale quando abbiamo di fronte a noi dei comportamenti che, senza la previsione di una ricompensa, cerca di beneficiare a un'altra persona o gruppo sociale. E sempre che questa azione sia suscettibile di generare reciprocità. Un'azione prosociale benefica gli altri secondo il criterio altrui, cioè così come l'altro vuole essere beneficiato, e quindi implica la conoscenza dei bisogni, dell'identità e della cultura dell'altro, e perciò anche si richiede empatia, cioè cercare di mettersi nei panni dell'altro, no? Non fare il bene che l'altro non ti sta chiedendo di fare. E incorporare questa realtà dell'altro evita il rischio di tollerare come prosociale alcune azioni che, più che beneficiare, danneggiano l'altro, generando rapporti o di dipendenza oppure facendolo sentire sottovalutato. L'IPA ha individuato una serie, 10 tipi di azione prosociale. Queste sono la solidarietà, l'aiuto, il condividere, il dare, l'ascolto profondo, la valorazione positiva dell'altro o dell'ambiente, la empatia, il prendersi cura, il consolare e il servizio. Per esempio, queste azioni prosociali sono un'espressione di quello che chiamiamo l'arte di amare, che è presente nel dado dell'amore, che è una delle attività molto presente dai Gen 4, no? I Gen 4 portano il dado dell'amore nei loro ambiti, nelle scuole, nella parrocchia, ma addirittura in questi ultimi anni questo dado dell'amore fa parte, è stato inserito in alcuni luoghi pubblici della città. No? In varie città del mondo ci sono, per esempio nelle piazze, questo dado, che è un modo di invitare a vivere queste azioni prosociali. Un altro criterio è il coinvolgimento della comunità. In una comunità educante convivono una pluralità di soggetti educativi, non soltanto
quelli che hanno il compito di educare come genitori, insegnanti, gli assistenti, gli catechisti, ma tutti gli appartenenti alla comunità educano in forma attiva. E dobbiamo anche suscitare sempre di più, e anche in questo ci viene incontro anche un strumento che adesso è molto di moda in questo periodo, che è il patto, no? Siamo chiamati tutti a fare un patto tra tutti gli agenti della società in favore dei più piccoli. Ma come farlo? No? Esistono diverse modalità di interazione che coinvolgono gli attori con gradi e responsabilità varie. Possiamo partire anche qua da un livello minimo, che è la partecipazione di 2 educatori, cioè che è il livello minimo per poter sostenersi a vicenda e tutelare i bambini. 2 adulti o giovani che preparano e sviluppano gli incontri e accompagnano alle nuove generazioni. Un altro gradino sarebbe 1 o più educatori con un'equipe di supporto, cioè può essere la rete, per esempio nel caso dei Gen 4, degli assistenti zonali, oppure una rete nel territorio, che preparano e sviluppano gli incontri sostenendosi a vicenda. Una situazione ottima sarebbe anche contare con un comitato di esperti in zona, cioè pedagogisti, psicologi, medici che accompagnano agli educatori. Un'altra possibilità è appunto il lavoro in rete, e nel quale gli educatori si sentono parte di una comunità che le sostiene nelle diverse attività, cioè al di là di queste persone che sono preparate proprio come educatore, il coinvolgimento di tutti, di persone che danno una mano anche, non so, nel trasporto dei bambini, per preparare la merenda, per dare un supporto per i giochi, eccetera. E un altro ancora di più complessità, ancora più complesso, è una rete di agenzie in sinergia con altre organizzazioni del territorio, nella quale appunto si crea una rete con altre associazioni. E vi faccio vedere una delle esperienze molto interessante in questo senso. È un'esperienza arrivata da Pescara, Italia, in questo contesto. Un gruppo di bambini insieme ai suoi genitori hanno fatto un incontro via Zoom durante questo periodo di pandemia, e è venuta l'idea di fare qualcosa insieme di concreto per aiutare i poveri della città. Così si sono messi d'accordo con la comunità di Sant'Egidio, e quindi lì c'è il coinvolgimento del movimento dei focolari con un altro movimento, Sant'Egidio, e così hanno incominciato a preparare tutti i venerdì dei panini per aiutare a 50 persone che dormono per la strada. Così ogni famiglia si è impegnata a preparare la cena per 5 famiglie, per 5 persone, panini, frutta, acqua, e i bambini anche hanno scritto un bigliettino per ogni persona. I volontari della comunità di Sant'Egidio sono rimasti anche colpiti per l'amore con il quale avevano preparato questi pacchettini e anche i bigliettini. Una delle persone, questa che qua vediamo nella foto, che è una delle persone beneficiate, destinatario di questo atto d'amore, è rimasto così colpito che ha voluto anche lui fare una lettera di ringraziamento ai bambini e farsi la foto per mandare ai bambini. Un altro criterio è l'attenzione verso l'ambiente in armonia con il creato. Quali sono gli elementi per una conversione ecologica? In questo prendo spunto molto dalla pedagogia di Papa Francesco. Favorire esperienze concrete che siano al contatto con l'ambiente, che mettano in moto testa, mano e cuore. Esperienze che portino a una vera trasformazione, anche se piccola, del miglioramento dell'ambiente, accompagnata da spazi di riflessione e comunione su ciò che si è vissuto e imparato insieme.
come dicevo prima, anche perché sia integrale deve coinvolgere tutti gli attori della società e tra tutti fare questo patto, no? Questo accordo per lavorare insieme. Ci chiedevamo se anche questo portare i bambini anche a fare queste attività, per esempio in questa che dicevamo prima di Pescara, di metterli a contatto con i poveri, siano esperienze di tipo positiva. E Papa Francesco dice appunto di non privare ai bambini, alle nuove generazioni, le esperienze che portino a toccare con mano la sofferenza altrui, anche se bisogna prepararli e accompagnarli, no? Però questo consente di sviluppare la tenerezza, scoprire il valore anche della propria sofferenza e il senso della vita, a valorizzare e a prendersi cura dell'altro e anche a evitare atteggiamenti di rifiuto tipici della cultura dello scarto. D'un'altra parte anche prestare attenzione all'estetica dell'ambiente e il contatto con la natura. C'è un intimo rapporto tra armonia e ambiente sano. E suscitare spazi di contemplazione della natura e del bello, fare esercizio di fermarsi, di ammirare e apprezzare la bellezza, no? Il bello, esprimere la gratitudine e ringraziare Dio, che fa parte della conversione ecologica integrale. Come vediamo in quella foto, si vedono lì questi atteggiamenti, questi valori di ammirazione, di stupore, di gratitudine, anche dinanzi a una piccola piantina. Qua brevemente descrivo un'esperienza che abbiamo visto in Perù, in uno dei viaggi che abbiamo fatto insieme al Centro Gen 4, nel quale abbiamo visto appunto tutto un quartiere deforestato e la scuola, che è l'ambito forse più importante di partecipazione, ha promosso un lavoro di riforestazione e chiede a ogni bambino di fare una piantina e anche promuoverlo con la famiglia in ogni casa per poter far diventare verde una montagna che si vede soltanto di sabbia. E per ultimo è importante che fare azioni locali con tensione al globale, e cioè formare bambini cittadini globali, e perciò costruire ponti di connessione con esperienze simili in diverse parti del mondo, o collegare il problema del territorio con problematiche globali, cioè quelle che si risolvono soltanto con il contributo di tutti. Per esempio, non so, la pace, la crisi ecologica, la povertà hanno bisogno di tutti. Cioè non ci sono azioni piccole, le azioni che possiamo fare per la pace a casa hanno un contributo a livello globale. E poi anche promuovere e sviluppare il dialogo interculturale e interreligioso anche sin da piccoli, no? Formare alle identità, ma un'identità aperta all'altro, aperta alla diversità. E qua vediamo per esempio un'esperienza che ci è arrivata adesso dal Burkina Faso, i bambini che stanno facendo le mascherine per donare agli altri. Anche qua vediamo un'azione molto concreta, piccola, che possono fare i bambini, nella quale stanno contribuendo al bene globale, perché più che mai adesso abbiamo capito come siamo tutti connessi e la responsabilità personale ha un'influenza, ha un'incidenza globale. Oppure questo progetto del Brasile, nella quale stanno facendo una manifestazione, però dicono la pace nel mondo incomincia dalla propria famiglia, e quindi le azioni che noi possiamo fare a casa hanno un'incidenza globale. E poi adesso già veramente per finire, perché ci siano azioni di cittadinanza, occorre il coinvolgimento delle istituzioni. E quindi qua volevo presentare una delle esperienze più riuscite, che è il progetto Tutto Pace di Trento,
È incominciata appunto nel 2001 dopo l'11 settembre i bambini a scuola si sono chiesti come potevano contribuire nella pace nel mondo, incominciando da loro. Loro avevano il dado dell'amore in classe, ma hanno pensato che potevano anche fare una diffusione più grande. Hanno incominciato con un giornalino scolastico e poi questo giornalino lo hanno presentato al sindaco della città, il quale ha fatto 50.000 copie e lo ha distribuito dappertutto. Così è nato questo progetto Tutto Pace. Poi hanno fatto delle alleanze, per esempio, con Gerusalemme, con bambini palestinesi e israeliani, con altre città nel mondo. Si è costituito un tavolo nel quale, cioè al comune, nel quale partecipano tante istituzioni, ma lasciamo che sia raccontata da loro stessi attraverso questo video. Noi bambini della scuola Crispi vogliamo diventare attori di pace e far diventare anche tutta Trento la città della pace. E per farlo ogni giorno noi tiriamo questo dado e vediamo la faccia che esce. Il Dado della Pace è stata un'iniziativa che ci ha trasmesso la maestra Stella quando abbiamo iniziato la prima classe con i nostri bambini, e si tratta di delle semplici regole all'apparenza da mettere in pratica per provare a creare un ambiente sereno dove crescere tutti quanti insieme, sia genitori che bambini. Siamo arrivati dal sindaco e abbiamo chiesto al sindaco di diventare la città della pace, Trento, e ci ha dato l'idea di fare l'aiuola della pace. Allora noi abbiamo chiesto di metterci il dado. Mercoledì ho imprestato la mia macchina telecomandata al mio fratellino Marco e lì mi sono sentito bene perché lui era felice e anch'io. Ascolto l'altro, sono andato a letto quando mia mamma me l'ha detto. Allora, chiamiamo a vicenda. Il mio compagno mi aveva dato un pezzo della sua merenda e anch'io gli ho dato un pezzo della mia. Rivado? Amo l'altro, ho prestato il righello a mia sorella. Perdono l'altro, ho perdonato mia sorella Francesca perché mi aveva mandato via. Il tavolo Tutto Pace è uno spazio privilegiato dove gli insegnanti delle scuole dei vari ordini possono incontrarsi, confrontarsi e come dire, rinforzarsi rispetto ai progetti di educazione alla pace che intendono poi attuare nelle scuole di appartenenza. Il time out è un pensiero che facciamo a mezzogiorno per le persone che magari sono in guerra o dei bambini che non hanno una famiglia o delle famiglie che non hanno una casa, e spero che questo pensiero arrivi a queste persone. Alla festa della pace portiamo tutti gli atti d'amore di questa scuola e di tutte le altre scuole di Trento. Alla giornata della pace tutti i bambini regalano ai cittadini dei biglietti con scritte frasi della pace. Quest'anno noi alla giornata della pace il nostro progetto è il rispetto, cioè rispettare le cose, gli animali e soprattutto le persone. Perché durante la giornata della pace tutte le scuole hanno un colore diverso e quando sono vicine formano l'arcobaleno. Di solito aiutiamo gli altri e quando qualcuno ha bisogno gli diamo sempre una mano. Dal mio cuore al tuo cuore, se la pelle è diversa non facciamo l'errore. Io spero che
proprio dalle piccole azioni, dai piccoli gesti quotidiani ci sia la possibilità di costruire la pace, quindi c'è bisogno di tutto, c'è bisogno di tutti, c'è bisogno certamente anche di ciascuno di loro. Accendere il giorno sulla nostra città, vuol dire accendere l'amore. Una ultima attività conosciuta per tutti è Hanno elogiato Gesù, è un'attività che ha anche uno scopo di tipo spirituale, che è riportare Gesù al Natale, ma anche sociale, nel quale i bambini di tutto il mondo anche raccolgono soldi per poter beneficiare un'area del mondo che si decide di aiutare. Questa attività, per esempio l'anno scorso, ha aiutato ai bambini del Libano e anche a quelli della Colombia per poter accogliere i migranti del Venezuela. Si realizza anche da tanti anni. Quest'anno si farà per aiutare a quelli che sono stati colpiti dalla pandemia del Covid-19, ma questa attività ha coinvolto tante volte ai sindaci della città. Per esempio in questa foto vediamo il sindaco di Barcellona, i bambini che sono andati a parlare con lui, e il sindaco è rimasto colpito anche da questa attività che hanno fatto i bambini e infatti anche ha continuato tutto un percorso di formazione anche politica per l'unità. Invitiamo anche quest'anno appunto a collaborare con questo progetto, a continuare con questo progetto e soprattutto a coinvolgere le istituzioni. Bene, grazie mille. A nome di tutti quelli che ci hanno ascoltato e ci ascolteranno, veramente volevo ringraziare entrambi, sia il professor Fiorin che Carina Rossa, perché l'idea era quella di ritagliare questo spazio per lanciare questa proposta di bambini cittadini, ma è andata anche oltre, nel senso che è stato un vero e proprio momento di formazione da parte, diciamo, grazie al vostro contributo, alle vostre riflessioni per tutti noi educatori. Quando ci si mette in dialogo si va sempre oltre quello che erano le aspettative iniziali. Quindi davvero grazie a nome di tutti, a nome di tutti. Siamo davvero alla fine, quindi un saluto ancora al professor Fiorin e alla dottoressa Carina Rossa e un saluto speciale da parte di tutti noi dei centri Gen 4 che camminiamo insieme a tutti voi educatori, siamo tutti educatori uniti in questa bellissima avventura al fianco dei bambini. Grazie mille e buon proseguimento a tutti su questa bellissima strada.